Ciao a tutti da Mirko, oggi vediamo all'Ota D6 Pro, caricatore dual channel delle specifiche molto interessanti. Se volete acquistarlo trovate il link in descrizione. Partiamo subito con un veloce unboxing. All'interno della confezione troviamo il caricabatterie, un manuale di istruzioni, un adesivo e un cavo per il collegamento alla corrente. L'Ota D6 Pro è un caricatore ACDC con alimentatore integrato, questo significa che può essere alimentato sia dalla rete elettrica che da alimentazione esterna. Quando lo colleghiamo alla rete domestica andremo ad utilizzare il suo alimentatore interno da 200 watt, mentre se lo usiamo con un alimentatore esterno possiamo raggiungere un massimo di 650 watt. Per quanto riguarda l'alimentazione esterna, in commercio sono disponibili vari alimentatori specifici, come ad esempio il Thunder T350 o il Toolkit RC P200. In alternativa è possibile alimentare il caricatore direttamente da una batteria. Questa soluzione diventa molto pratica se vogliamo caricare delle batterie più piccole con una più grande. Passiamo alle specifiche. L'Ota D6 Pro si presenta come un caricatore a due canali ideale per modellismo dinamico, in particolare offre la possibilità di caricare tutte le batterie tipiche del mondo FPV come LiPo, LiPo-HV, LiFe e Lion. I due canali del caricabatterie sono completamente indipendenti ed è proprio come se avessimo due caricatori all'interno dello stesso case. Possiamo quindi decidere di usare il canale numero 1, il canale numero 2 o entrambi i canali e assegnare ad ogni canale batterie dalla chimica diversa o dal diverso numero di celle. Vediamo ora più da vicino il caricabatterie. Nella parte frontale abbiamo il display da 2.8 pollici con risoluzione 320x240 pixel. Sulla sinistra troviamo il tasto CH per cambiare canale e sulla destra una rotella per selezionare, che può essere anche premuta per confermare. Qui possiamo notare due canali, entrambi provvisti di connettore XT60 e bilanciatore. Le batterie supportate sono fino ad un massimo di 6 celle. Sul lato destro abbiamo due porte USB, una micro per l'aggiornamento firmware e una normale che ci restituisce 5V a 2.1 A. Possiamo usare questa porta per ricaricare radiocomandi, visori o altri piccoli dispositivi. Nella parte superiore abbiamo la possibilità di ricaricare in modo wireless un telefono, aggiunta interessante che a volte può tornare utile. Nella parte posteriore notiamo l'ingresso per la corrente elettrica e l'alimentazione esterna. Mi raccomando, non collegate entrambe ma sceglietene una. Per finire la ventola di raffreddamento che si occupa di mantenere basse le temperature del caricabatterie. La ventola in sé non è eccessivamente rumorosa ma rimane sempre attivata non appena accendiamo il caricabatterie. Avviamo ora l'Ota D6 Pro per vederne il funzionamento. Appena acceso abbiamo subito i due canali disponibili. Per modificare le impostazioni del canale premiamo il tasto CH. Qui abbiamo il primo e qui abbiamo il secondo. Premiamo la rotella per accedere al menu. In task andremo a impostare il programma del caricatore. Di solito la scelta ricade tra charge per caricare le batterie o storage nel momento in cui dobbiamo tenerle ferme a lungo. Il tasto CH quando siamo all'interno di un menu serve anche per tornare indietro. Nel menu sotto scegliamo il tipo di batteria in base a quello che dobbiamo ricaricare. Le scelte più comuni saranno LiPo, Lion o LiPo-HV. Questi due parametri qua sotto di solito vengono impostati in automatico dal caricatore, quindi tendenzialmente li lasciamo come sono, a meno che non vogliate impostarli voi in modo manuale in base a quello che state caricando. Per finire la corrente va impostata in base alla batteria da ricaricare. Se ad esempio abbiamo una 1300 mAh, qui impostiamo 1.3 A. Una volta che abbiamo scelto tutto possiamo premere Start. Quando la carica sarà in corso con la rotella potremo monitorare vari parametri come la tensione delle singole celle, la resistenza e altri parametri interni del caricatore. Durante la carica della batteria possiamo premere la rotella per regolare la corrente o interrompere la carica. Chiudiamo la panoramica delle impostazioni dicendo che quando il caricatore è in stand-by possiamo premere a lungo la rotella per accedere alle impostazioni interne del caricatore. Il mio consiglio tuttavia è di lasciare tutto così com'è perché le impostazioni predefinite vanno bene. Ed eccoci arrivati alle considerazioni finali. Il caricabatterie Ota D6 Pro si presenta come un'ottima scelta nel momento in cui abbiamo bisogno di un caricabatterie solido e affidabile. La potenza dell'alimentatore interno ci permette di ricaricare senza troppi problemi le LiPo usate di solito con i droni FPV, ma nonostante questo possiamo usare il caricatore in modalità portatile alimentandolo magari con una batteria esterna.
Una cosa che ho trovato un po' scomoda è dover collegare il cavo bilanciatore direttamente al caricabatterie, visto che in dotazione non viene fornita nessuna basetta per il bilanciatore. Questo è un peccato perché molti caricabatterie forniscono queste basette in dotazione, mentre qui dobbiamo acquistarle a parte. Se vi servono, in descrizione vi lascio il link anche di queste. Prima di chiudere la recensione vi ricordo che oltre al D6 Pro esiste anche il modello D6, i due caricatori condividono tutte le specifiche, le impostazioni e il funzionamento, quindi quello che è stato detto finora è valido anche per questo modello. La differenza sostanziale è che il D6 non dispone di alimentatore interno, quindi va alimentato necessariamente tramite alimentatore esterno o batteria ausiliaria. L'8 D6 può essere presa in considerazione nel momento in cui abbiamo già degli alimentatori e vogliamo risparmiare qualcosina, visto che effettivamente il prezzo di vendita di questo modello è inferiore rispetto alla versione Pro. Per il resto, come ho detto, funzionamento e specifiche sono identiche, quindi se non avete bisogno dell'alimentatore interno, anche il D6 è un'ottima scelta. Per oggi è tutto, se il video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi e attivate la campanella. Per supportare il canale vi ricordo di acquistare sempre attraverso il link in descrizione o diventandomi patrons cliccando il link a fine video.